bruna ancora non avuta ti voglio quasi nuda sopra un divano nero in un giallo boudoir 1830 quasi nuda ma non nuda attraverso una nube i merletti che mostra la tua carne dove corre la mia bocca delirante troppo ridente ti voglio molto imperiosa e cattiva malvagia e anche peggio se vorrai ma così lussuriosa il tuo corpo nero e rosa e chiaro di luna posa quel gomito sul mio cuore e tutto il corpo vincitore il tuo corpo che adoro al tuo corpo che si adagi sulla mia anima dolente e la soffo chi se può se ne avrai voglia ancora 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 splendide gloriose bellamente furriose nei loro giovani occhi sbattimi l'orgoglio sotto le tue natiche gioiose grazie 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 grazie